4, 3, 2, 1, vai, 100, accenno sinistro, in accenno destro, in array sinistra, 2 gira lunga, 2, gira lunga, in accenno destro, 50, agli alberi, sinistra 3, vai, in destra 2 apre, 2 apre, 20, destra 4, 50, al cartello sinistra 2 gira, 2 gira, in accenno destro, 20, destra 4, in sinistra 3, 30, al cartello destra 3, in subito al muro, destra 2 chiude, 2 chiude, 50, al cartello destra 3, per sinistra 3 vai, apre, 50, al muro destra 3, 30, agli olivi sinistra 2 più, 2 più, 20, ai pali, sinistra 2, ai pali, ripeto, sinistra 2, in accenno destro, in sinistra 3, 30, in destra 3, in sinistra 3, in accenno destro, per array sinistra 4, 20, accenno destro, in subito sinistra 3, in destra 3, per sinistra 3, per ancora sinistra 3, in subito destra 2, la seconda è una destra 2, in sinistra 2 lunga apre, 2 lunga apre, 30, al muro destra 3, in subito sinistra 2 gira come un tornante apre, 2 gira come un tornante apre, 20, destra 3, in sinistra 3, in sinistra 4, in accenno sinistro, in destra 3 lunga, in subito sinistra 3, in accenno destro, per sinistra 3, in subito alla casa destra 2 gira come un tornante, in destra 4, per all'albero sinistra 3, per destra 2, 3 lunga, chiude vai, 3 lunga, chiude vai, in ripetuta, in sinistra 3, accenno sinistro, in accenno destro, per sinistra 2 apre, 2 apre, per alla stagionata, destra 3 apre, 50, accenno sinistro, al cartello destra 2 apre, 2 apre, 30, agli alberi sinistra 3 apre, per sinistra 3, in destra 3 non tagliare buca, non tagliare buca, in sinistra 3 meno meno chiude, in destra 2, 2 tempi, 2, 2 tempi, 1 e 2, 100, ai paletti, in sinistra 2 gira apre, 2 gira apre, per destra 4, in destra 2 gira tanto, 2 gira tanto, in sinistra 3 apre, 3 apre, bravo, per sinistra 5, per al cartello destra 4, per al paletto rosso destra 3, diventa subito 2 apre, lunga, 2 apre, lunga, per al muretto sinistra 2 gira, lunga apre, 2 gira, lunga apre, 50, al poggio sinistra 3 lunga, in subito destra 3 vai, la seconda è destra 3 vai, per ai paletti sinistra 2, la seconda è sinistra 2, 50 suddosso vai, in accenno sinistro, in all'albero destra 2, destra 2 questa, per sinistra 2, ecco la sinistra 2, per destra 3 vai, in sinistra 3 apre, 20, sinistra 3 vai, vai, in destra 3 lunga apre, 3 lunga apre, non l'ho ripetuta, per ai paletti destra 3, in accenno destro, in accenno sinistro per al muro sinistra 3 vai, per destra 2 gira alla fine chiude, 2 gira alla fine chiude, per accenno sinistro, in destra 5, 50 a vista, al cartello sinistra 5, per destra 5, per al muro sinistra 3 vai, 30, sinistra 2 questa è una 2, per destra 2 gira, 2 gira, in accenno sinistro, in sinistra 4 lunga, alla fine destra 2 apre, alla fine destra 2 apre, in sinistra 3 vai, apre, 20, sinistra 2 gira alla fine chiude, 2 gira alla fine chiude, 30, alla staccionata destra 3 apre, vai, 30, agli alberi tornante destro largo apre, questo tornante destro largo apre, 50, al nastro sinistra 2 gira, lunga alla fine chiude, 2 gira, lunga alla fine chiude, per destra 3 lunga, lunga tieni, quella molto lunga Andrea, per accenno sinistro, per destra 5 lunga, in accenno sinistro, 50, al paletto, sinistra 4 e in subito sinistra 2 apre, la seconda è sinistra 2 apre, 30, destra 3, per accenno destro, in array il tornante destro, questo è tornante destro, per accenno destro, in sinistra 3 vai, vai, per array il sinistra 3 lunga, in destra 2, la successiva è destra 2, in accenno sinistro, per array il sinistra 3, in destra 3, 20, sinistra 2 vai, fine prova, 2 vai, fine prova, malta troia, che fasciata, fasciata, come ida ida come ida come ida